è iniziata la stagione dei cavoletti di bruxelles guarda qui i cavoletti che buoni buonissimi buonissimi fagli ciucciare il grassetto è nervo no ma anche sei nervo guarda cosa c'è qua mamma mia c'è buono guarda lì bravo che buono che buona la fiorentina Gigi solita eh festa si fa festa oggi come sono attente non gli sfugge niente che bello allora ciao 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 ciao